Devo sapere se posso fidarmi di te Sei sicuro? Tira Potevi cavarmi un occhio Ti sei mosso Juan tocca un altro pezzo e ti manda a casa Pronto? Dobbiamo farlo oggi Ma è Natale Senti, vediamoci a mezzanotte Al solito posto Che state combinando? Dove vai di quelle borse? Che c'è? Non ti diverti? Vai via! Da questo momento non si torna più indietro Reperti di inestimabile valore sono stati rubati da ignoti criminali La scorsa notte al museo di antropologia di città del Messico Non è opera di semplici ladri I colpevoli sono da considerarsi nemici della nazione Della nostra storia Della nostra eredità Sono solo dei miserabili Senza passato né futuro È facile Noi glieli mostriamo e lui li porta al compratore È merce che scotta troppo Non lo convincerete mai a piazzarla Ti stanno cercando dappertutto Silvia ho bisogno del tuo aiuto Papà ti ammazzerà Credi che li dovremmo restituire? Dopo tutto quello che abbiamo fatto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti